Questa qui aveva una prima ora e io gli avevo fatto credere che abitavo a Prato Piemelo e che tutte le mattine prendevo la corriera e arrivavo con un quarto d'ora e venti minuti di ritardo. Tutto bene fino a quando mia madre è andata a parlare ai professori. Ma sì, Lucio ha un'ottima pronuncia, poi sì, adesso non è proprio un gran storioso, però insomma se la cava, poi d'altra parte quel ragazzo lì fa una vita tutte le mattine alle 5 e mezza prendere la corriera, non è la corriera, ma se è una barriera bixi, ecco, io sono non nato a barriera bixi ma sono cresciuto a barriera bixi. Parola, ragazzo lì d'amore, droga, droga, vorrei dire, stu te, droga, droga, droga. Parola, ragazzo lì di Jonas Noooove E' trepione Mi muove tanto Dal tuo cliente Numero dafiso che si andavano nella norte Oggi passano a te Un cammino Suppan quiser Pricami per metronote Bianche le pini Una faccia il cantice Facci il bambino, è una bambina dell'ottica Facci la strada, perché le persone stanno